Crotone Summer 2024, ritorna l'atteso appuntamento dell'estate crotonese. Dall'8 all'11 agosto alla Villa Comunale, il Croton Jazz Festival. Tutte le sere dalle ore 21, il meglio del jazz nazionale e internazionale. L'8 agosto, Walter Ricci e Stefano Di Battista. Il 9 agosto, Eleonora Strino e Jenny McPherson. Il 10 agosto, Barbara Casini. E il trio Servillo, Girotto, Mangalavite. L'11 agosto, il duo di Antonello Salis e Simone Zanchini. E a seguire, la band di Roberto Gatto. Ingresso libero a tutti gli eventi. Il 7 agosto, grande anteprima con il concerto di Tosca. Crotone Summer 2024, destinazione estate. Seguici sui canali social Facebook e Instagram Città di Crotone.